è una strada deserta, non c'è nessuno. Bel pezzo di strada da casa nostra fino a Brunico. Quasi impossibile farvi vedere dal camper. Via del Cammino di Santiago, anche qua. Buongiorno, siamo di nuovo in partenza. Sembra la scena dell'ultimo video, quello che avete visto lunedì scorso, ma c'è anche un suo perché. Da allora sono passate circa 3 settimane nelle quali abbiamo avuto la fine della scuola, inizio della maturità, una marea di lavoro. Siamo usciti un po' di volte sicuramente, però in realtà dovevamo riposarci e noi quando ci riposiamo non facciamo nessuna ripresa. Anche se utilizziamo 3 filtri, la velocità del carico non è niente male. Vabbè, abbiamo sempre utilizzato qualche filtro, ma niente di questo genere. Ma come vi ho detto c'è una ragione perché vi sto facendo vedere il carico dell'acqua. L'ultima volta abbiamo parlato e abbiamo detto che questi filtri dovrebbero essere asciugati se non utilizzati per 4-5 giorni, così non si creano le muffe. Ma noi in realtà abbiamo trovato un modo per stivare questi filtri e asciugarli nello stesso istante. Ma prima di farvi vedere come li stiviamo, faccio vedere un trucchetto. Quando aprite questi filtri uscirà un po' d'acqua. Io incomincio semplicemente ogni pezzo a sbattere. Se li stivate così, pieni d'acqua, ci metteranno sicuramente molto di più tempo ad asciugare. Però è ovvio che se lo mettete in questa posizione, ops, qualcosa potrebbe anche uscire. Non resta che per stivare i filtri abbiamo utilizzato una scatola modificata opportunamente. In fondo abbiamo ritagliato questi tappetini antiscivolo. Avendo questi buchi passa sia acqua che aria, ovviamente ogni tanto poi bisogna vedere se bisogna asciugare. Li mettiamo filtri dentro in modo che possono sgocciolare e questo qua lo infiliamo in questa maniera, così non si muove niente, ma per evitare che sbattano durante la guida utilizziamo questi e questo è il risultato finale. Ora non ci resta che prenderli e metterli nel nostro nuovo ripostiglio, cioè il letto basculante. Ma avete visto quanto sono belli i nostri nuovi tappetini? E ora, ultimo tassello mancante del van. Un nuovo router per poter lavorare più tranquillamente. E se il segnale è debole, lo posizioniamo qua e magari buttiamo un straccio sopra, così non prende troppo sole. Se volete sapere di più su questo router, andate a vedere il video di Videomaker Senza Frontiere, perché lì l'ho vista anch'io e pare che questo router è utilizzato anche da Stepsover, soltanto che noi abbiamo preso la versione un po' più aggiornata, la versione 5G, che comunque anche ha la banda AC. Se non sapete cosa sono, allora non vi servono nemmeno. A noi servono perché noi comunque lavoriamo in 2 nello stesso tempo, magari addirittura con 3 computer e ancora qualche altro aggeggio in più. The next morning. Buongiorno a tutti! Buongiorno! Questo video voi lo vedrete tra 2 settimane, ma oggi è ufficialmente il primo giorno che non danno acqua dopo settimane, non diciamo un paio di mesi, delle piogge monsoniche, quindi noi si parte. E noi da bravi longobardi dove andiamo? Andiamo prima in montagna, scherzi a parte, visto che hanno veramente 7 giorni circa hanno annunciato di non pioggia. Noi, come tutti gli anni ormai da 5-6 anni, andiamo a visitare le nostre amatissime Dolomiti. E visto che non abbiamo nessuna fretta, non soltanto non faremo autostrada, perché quella non la facciamo mai quando andiamo in Alto Adige, ma faremo tutte le strade secondarie, quelle che conosciamo bene, soprattutto quelle che corrono lungo il nostro amatissimo lago di Garda. Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags. Potremmo sembrarvi noiosi, ma questo lago non ti stanca mai. Abbiamo lasciato il lago di Garda, attraversato Adige, entrati nella Valpolicella, cioè inizio della Valpolicella, che è famosissima per la produzione dei marmi.
Vabbè, all'inizio c'è una bella produzione dei marmi, poi ci sono anche dei vini ovviamente che io non bevo poi. Adesso ci stiamo addentrando nella Valle d'Adige e proseguiamo verso Trento e Rovereto. È una strada deserta, non c'è nessuno. Quello che la prendiamo sempre. That we only get one life, I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling. Questa vista qua ti fa proprio rallentare, non servono cartelli stradali, limitazioni di velocità, è talmente bello e rilassante che potrei guidare per ore, ma forse sarebbe meglio fermarci per una piccola colazione. E andiamo a vedere se il nostro solito posto è aperto. Ma è andato a ordinare. Eccomi. Prego. Grazie mille. Come vedete ci siamo fermati a mangiare praticamente lungo la strada, ma il traffico è pressoché inesistente e queste sono le mie briochine preferite. Non sbagli mai! E vai con le moto. Ma si presta la strada. Comunque quasi totalità del traffico è composta dalle moto. Ora finiamo la colazione e portiamo Charlie a visitare i suoi cuginetti. Ma scritte così sembrano d'altri tempi. Ma vuoi mettere a guidare qua in mezzo ai vigneti e in autostrada? Ed ecco l'autostrada, ma noi stiamo andando più velocemente di loro. E visto che eravamo di passaggio, abbiamo portato Charlie a vedere i suoi cuginetti. Visto che si è spaccato un dentino del nostro tappo dell'acqua e tappi dell'acqua che monta Knaus li vende probabilmente soltanto Knaus, perché questi tappi, come vedete, sono leggermente diversi, un po' più larghi all'interno, e questo qua si è spaccato. Ed eccoci qua. È qui che abbiamo comprato Charlie. Buongiorno! Non siamo in diretta, però diciamo che uscirà in questo video tra 2 settimane, visto che andiamo in Valpusteria. Alla fine tappo ovviamente c'era e grazie a Pietro abbiamo risolto, soltanto che è arrivata anche la Francesca. C'è Francesca! Buongiorno! E alla fine ci siamo persi a parlare, abbiamo fatto anche una storia e io non ho ripreso niente. Pietro ci ha portato il tappo. Ed eccolo, abbiamo risolto anche questa. 2 minuti. Però fa niente, andiamo avanti. Siamo arrivati a Bolzano e appena usciamo da questo traffico, che poi tra l'altro cosa non è neanche esagerato, arriveremo sul più bel pezzo di strada da casa nostra fino a Brunico, perché appunto corre lungo l'Isarco. Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city L'autostrada lights. è lassù. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I've become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since '99. Mi rendo conto che non è facile fare riprese su questa strada per farvi capire quanto è bella, ma credetemi, è uno spettacolo. Il periodo ideale, almeno per me, è venire qua a mese di giugno, perché tra il verde della natura e dei fiumi, anche il viaggio sembra una terapia rilassante. Siamo arrivati a Bressanone, quindi abbiamo lasciato la Val d'Adige e siamo già sulla strada verso Valpusteria e ovviamente verso Brunico. Don't look before you leave. What you give, you get to keep.
sever toast for those lost old lives. È quasi impossibile farvi vedere dal camper quanto sono belli questi posti. It seems so rebellious, it's falling apart right now. Arrivati. A Brunico. Ora mangiamo, poi vediamo da farsi. A few moments later. Andiamo a fare un giretto. Questo è un parcheggio, si potrebbe quasi dire area sosta, ma in realtà è un parcheggio dove è consentito per i camper e si trova davanti alla stazione, la stazione ovviamente ferroviaria, e quella è anche la strada più vicina per arrivare al centro. Noi invece prenderemo questa pedonale lungo il fiume. Sì, facciamo la passeggiata lungo il fiume Rienza, che tra l'altro è una delle cose consigliatissime se venite qua a Brunico. E volevo anche sfatare un mito. Abbiamo partecipato a una live di Videomaker Senza Frontiere e lui diceva: ah, ma siete a Brunico, bisogna mettersi un maglioncino. Come vedete non ci siamo messi maglioncino nonostante sta arrivando la sera. Ma non solo, vabbè, a Brunico già la temperatura incomincia a calare, sì, non è così tanto caldo, ma soltanto a Bolzano e Trento, tutta quella Valle dell'Adice è caldissima. Non so, penso che dopo Foggia è la città più calda d'Italia. Ma le cime sono ancora innevate, chissà se troveremo anche noi un po' di neve. Che salita nella montagna innevata. Sì, prendila. Andiamo di là. Oh raga, prima mi veniva da ridere, ma queste sono fatte a mano, comprese queste qui. Wow, Guns N' Roses! E che bravi artigiani, non si trovano più facilmente. Invece qui abbiamo due chiese completamente diverse. Una è da questa parte, mentre l'altra si trova di là, con due campanili. Questa è la porta Rienza con quale si esce da via Centrale, ma c'è troppo rumore, ve lo racconto dopo. Più o meno noi ci fermiamo tutte le volte qui quando passiamo, ma è sempre un piacere. Invece questa è un'altra porta. La porta Ragen collega il quartiere vecchio al borgo nuovo che si trova al di fuori della città. Invece la porta Renza, da quale noi siamo entrati, è una porta che una volta si usava per uscire, perché si entrava dalla porta delle Orsoline, si faceva sdoganamento delle merci e si usciva dalla porta della Rienza per andare via verso Valpusteria. Qui si va verso il castello, andiamo prima in fondo, perché vogliamo arrivare alla chiesa dei due campanili che abbiamo visto da lontano, che poi è la chiesa parrocchiale. È uno spettacolo con questa luce. Chissà se riusciremo a dare un'occhiata dentro. Hai visto? C'è la conchiglia del Cammino di Santiago anche qua. Raga, questo è un segno. Si sale? Questa qua mi sembra una scorciatoia. Ce la fai con i sandali? Sì, si scivola un po', però ce la faccio. Wow, che vista! Oh, se non lo sapevate, qui c'è anche un museo di Messner. Peccato che hanno appena chiuso, perché è un posto magnifico, assolutamente da visitare.
le campane. Il castello nasce nel XIII secolo per un motivo molto altruistico. Il vescovo Bruno von Kirchhoff decise di costruirlo per proteggere le sue proprietà in Valpusteria, ma con nascita del castello nasce anche Città di Brunico. Il castello, giorni d'oggi, ospita il quinto museo di Messner, Messner Mountain Museum, RIPA, dedicato ai popoli della montagna. Noi purtroppo siamo arrivati tardi, quindi oggi non lo vediamo, ma sembra una cosa fantastica. Adesso andiamo a visitare un cimitero di guerra molto particolare. Attraverso un ponte altrettanto particolare. Ma quanto è tranquillo questo posto! Sentiero o scala? Sentiero. Allora andiamo. Poi ci sarà un'altra scala. Wow, ma dai, che dire, è bellissimo, veramente stupendo. Quello è la fontana delle lacrime, mi sa che non esce niente. Ci troviamo davanti alla fontana delle lacrime, la chiamano così perché sembra proprio che stesse piangendo. Questo cimitero è molto particolare perché durante la prima guerra mondiale qua a Brunico sono stati 2, addirittura 3 ospedali militari, dentro quali c'erano non soltanto soldati austro-ungarici ma c'erano anche i prigionieri della guerra. Siccome non avevano dove seppellirli, la moglie del sindaco nel 1921 decise con le altre sue, chiamiamole amiche, di chiedere al marito un pezzo di terreno dove seppellire tutte queste persone, e qua ci sono soldati tedeschi, serbi, ebrei, russi, anche musulmani, sì, di Bosnia e Erzegovina abbiamo visto, tutti sepolti con un proprio rito. Ma la cosa bella è che questo comitato tutt'oggi si occupa di questo cimitero. E c'è anche una vista sul castello. Qui abbiamo alcune tombe russe, poi ci sono alcuni serbi, invece qua sono ebrei e subito dopo insieme a loro ci sono le tombe musulmane. Poi ovviamente la maggioranza delle tombe è tedesca, ma tutte quante vengono curate allo stesso modo. Questo cimitero è un vero esempio di rispetto e tolleranza verso tutti i popoli, indistintamente da dove provengono e qual è la loro religione. A questo giro facciamo le scale e torniamo nel centro. È vero, magari quando siamo partiti il desiderio era arrivare al più presto alla Valpusteria, perché è rimasta ancora una cosa che non abbiamo fatto ultimi anni e volevamo concluderla. Però alla fine ti fermi in un posto magari piccolo che è un centro sciistico importante, ma d'estate viene, diciamo, un po' sottovalutato. Ma poi ti fermi per qualche ora, vedi tutte queste cose, ma quando ti ricapita? Prossima volta quando torni magari, però noi siamo qua vicino. E voi? Ma no, seriamente, voi da dove siete? Non si butta niente. da San Florian alla porta Florian dietro le mie spalle. E questa è la porta delle Orsoline, da quale una volta si entrava nella città. Ovviamente noi usciamo. E ora si torna a camper a mangiare. Oh ragazzi, abbiamo frigo pieno, ma da tutti questi profumini delle Würstel che arrivano da ogni direzione ci è venuto un langurino proprio di quella roba lì, quindi si va a Lidl che è sulla nostra strada. Siamo in stazione e questa è la strada più vicina per tornare al parcheggio. Infatti si è riempito un po', ma non vi ho dato un'informazione che volevo appena siamo arrivati. Noi abbiamo anche realizzato un video un paio d'anni fa, anzi un anno e mezzo fa, sulla ciclabile Dobbiaco-Lienz. E ovviamente la GoPro si è scaricata all'ultima frase, ma non ci voglio di cambiarla perché siamo arrivati. Stavo dicendo, invece se vi viene in mente di fare la ciclabile Dobbiaco-Brunico, perché esiste anche quella, le bici le consegnate di solito qua, perché di solito qua oggi non c'è, non so per quale motivo, qua c'è il punto consegna di Papin Sport. E non ci rimane
che darci dentro. In realtà noi oggi non avevamo nessuna intenzione di filmare, però come non fai a non filmare questa strada, diciamo così, secondaria nella Val d'Adige? E poi l'unico. Alla fine vedremo cosa monteremo. Intanto noi mangiamo. Buonanotte. Ciao! Non ti sembra un po' grandicello sto panino? Non lo so, insomma. Sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.